Definisce Raffaella fico di una bellezza imbarazzante Monica Michelotto, moglie di Umberto Tozzi e madre di Gianluca. Con un'intervista rilasciata a Novella 2000, l'ex top model arriva a sedare le voci di crisi che volevano l'ex fidanzata di Super Mario e il suo nuovo compagno irrimediabilmente lontani. Quest'estate si è parlato molto di questa nuova coppia. Raffaella e Gianluca avevano annunciato il matrimonio, ma l'evento, purtroppo per loro, si è rivelato essere momentaneamente irrealizzabile. Tozzi sarebbe già legalmente sposato e ancora in attesa della sentenza di divorzio. C'è stato parecchio chiacchiericcio intorno a questa notizia che avrebbe finito per allontanare i due. La Michelotto, madre di Gianluca, smentisce che tra Raffaella e suo figlio la relazione sia finita. I due stanno ancora insieme e la Fico, insieme alla figlia Pia, sarebbe già riuscita a conquistare anche la famiglia del suo fidanzato. Cosa vuole che le dica? Noi madri possiamo solo prendere atto delle decisioni dei figli ed essere felici se per primi lo sono loro. E sia Gianluca sia Natasha lo sono. Di Raffaella avevo sentito parlare molto, ma solo conoscendola ho capito che è una brava ragazza e non è per niente montata. E poi è di una bellezza imbarazzante. Ora sta dimostrando in TV, a tale e quale show, di essere anche brava. Ha talento, voglia di imparare, e non ha paura di mettersi in gioco. E poi ha quella bambina stupenda. Raffaella è la regina del profilo Instagram di Gianluca. In effetti, basta dare un'occhiata al profilo Instagram di Gianluca per capire che la relazione con Raffaella non si sarebbe mai interrotta. La Fico è la protagonista di tutti gli scatti che Tozzi posta sui social, con tanto di dediche dolcissime attraverso le quali lui esprime tutto l'amore nei suoi confronti. Raffaella sarebbe la sua regina, il suo angelo e così via. Bastano pochi minuti sul suo profilo e vi accorgerete che quell'amore non si è mai interrotto. Solo il progetto delle nozze è stato rimandato. Per il resto, Gianluca è ancora pazzo della sua dea. Chi se ne frega.